Buonasera a tutti, secondo video della giornata. Caterina? Cosa c'è, amore? Cosa c'è? Vuoi fare il video con la mamma? Caterina! È questo prodottino qua che conoscerete tutti ed è la gel tint della Essence. Allora, se il gloss che vi ho fatto vedere, che ho trovato nella My Beauty Box di aprile, è la cosa più appiccicosa che esista, questa è la cosa più trasparente che esista. È stranissimo, vedete il colore che ha qua? E questo è il colore che ha con 560 passate. Io ho visto in un video di Baby Mary 88, che saluto, ciao Mary, che lei si è trovata... Scusate, devo pulire l'obiettivo, più sporco di prima. Ok, Caterina, in un video di Baby Mary 88 ho visto che lei si è trovata bene con le gel tint e non con gli stay matte, al contrario di me, di Potolina, che ci siamo trovati meglio con gli stay matte che con le gel tint. A me non piace molto la sensazione che mi lascia sulle labbra perché me le secca molto. Allora, questo è un video tag. Cosa c'è nel mio frigo, Caterina? Oggi ho sistemato il frigo. Allora, io sono un po' maniaca col frigo, diciamo che mio papà mi ha instillato una fissazione per il discorso, cioè penso che un po' tutti ce l'abbiamo, però io sono maniacale, nel senso che io, ad esempio, sono una persona anche abbastanza in certe cose disordinata, non disordinato, tutto un mio ordine mentale, però magari, ecco, può capitare che ho un accumulo di carte da smaltire. Se andiamo di là, ad esempio, Caterina, cosa ha combinato? Andiamo a vedere. Caterina, che fai, amore? Vuoi buttare? Questa pallina qua continua a lanciarla, a staccarla e a buttarla giù dal balcone. Adesso tra un po' vediamo se sarà ancora qua. Caterina? E vi dicevo, sono un po' maniacale sul discorso scadenze, igiene del frigo, conservazione del cibo, proprio sono schizzinosa da morire su queste cose, quindi io pulisco il frigo un sacco di volte e voglio avere sempre tutto strafresco. Vedrete parecchie cose nel mio frigo, cosa abbastanza anomala, perché vi dico sempre che io mangio poco. È vero, mangio poco perché per il mio intervento, però siccome spesso sono molto inappetente perché non mi va proprio niente, devo sempre avere la scelta, perché tante volte non mi va niente, quindi devo avere la scelta, cosa che adesso posso fare perché c'è mia nonna, e quindi possiamo fare una spesa un po' più varia, di modo che non si buttano eventualmente le cose, perché ovviamente non riuscire a smaltirle quando sono da sola è molto più difficile fare questa cosa. Allora, salutiamo Caterina e cominciamo col video tag What's in my frigo. Caterina, tu stai qua? Amore, Poggioletta. Allora, casa nuova è enorme e ha questa parte qui che contiene, che ha il frigo con sopra uno scaffale e il freezer con 3 cassetti. Partiamo dal frigo. Ha la doppia porta e si presenta così. Allora, partiamo da qua. C'è un po' di ombra, mi scuso, Caterina. Allora, qui abbiamo una bottiglia di limoncello fatta in casa, che mi ha fatto una paziente all'ospedale, che lo fa lei, io non lo bevo, lo beve mia nonna che le piace. Snell Up Light, la gazzosa light che mi ha detto la Bertolani di bere. Bugia, ciao Lilia. Io quando faccio qualche cavolata col mangiare o col bere dico sempre me l'ha detto la Bertolani, che è la mia chirurga, anche se si dovrebbe dire il mio chirurgo, perché non si dice la mia chirurga al femminile, ma a me piace dirlo femminile se è una femmina, che saluto, che amo, che adoro. E io quando faccio qualche cavolata dico no, me l'ha detto la Bertolani di bere la gazzosa. In realtà noi non potremmo bere, noi gastroristretti non potremmo bere bibite gassate. Io ne bevo un pochettino, poca, perché mi piace il sapore. Ho questa, la Coca-Cola zero, ma voi non avete sentito niente. Poi qua abbiamo il tè senza zucchero, sempre perché io devo bere molto e quindi, cioè come tutti, però insomma facendo una dieta proteica devo bere di più.
per cui ho bisogno anche di sapore un po' dolce. Qua c'è il mio tè, vi farò poi un video su tutti i miei tè, vi spaventate. Adesso vi faccio un attimo vedere il mio armadio dei tè magari. È una miscela giapponese e ci sono dentro anche i miei decotti che adesso vedrete. Uno di questi decotti è il Van Mac della Decottopia, di cui vi farò una review, che contiene queste erbe e serve per la salute del microcircolo delle vene. Poi in questo secondo ripiano dello sportello abbiamo le uova, che non devono mai mancare in casa, una confezione di formaggio grattugiato, i succhi di limone, quelli da portare in ospedale quando mangio fuori, e qua abbiamo delle salse. Allora, la salsa Nems, che è una salsa, mi spiace che non si vede bene, è una salsa cinese che si usa per condire i neme, che sono quegli involtini vietnamiti piccoli buonissimi. La salsa barbecue, queste salse ne uso un cucchiaino con la carne, perché faccio spesso la carne alla piastra, così allora siccome è un pochino secca mi piace metterci un po' di salsa. Infatti ho anche il ketchup, ovviamente light, che ha 40% di zuccheri in meno. Qua abbiamo questa salsa che è buonissima, è della salsa agrodolce, e vi faccio vedere poi io con cosa la mangio in particolare. Qua abbiamo la salsa piccantissima, e qua la salsa, una salsa di soia della Polenghi. Io di solito la prendo al cinese, ce n'ho di là chiuse, sushi, sashimi, carne e verdure, salsa di soia. E qui abbiamo le alici. Io vado matta per le alici, solo che da quando sono operata, siccome sento sempre già tutto molto salato, faccio fatica a mangiarle. Andiamo sopra, abbiamo la maionese allo yogurt, la mayo. Io questa la uso per fare la tartare di salmone, quella della ricetta di Paola DP84 Diet, che saluto, oppure la uso per fare delle insalate di pollo, un cucchiaino al posto dell'olio, e questa ha 55% di grassi in meno. Io ritengo che la maionese sia un buon condimento, perché è vero che è molto grassa, però è anche ricca di sostanze nutritive buone, quindi a me piace usarla. Ne uso pochissima, perché infatti un vasetto mi dura un sacco di tempo, però un pochino la uso. Poi abbiamo il succo di pomodoro, che io adoro, faccio il Bloody Mary però versione non alcolica, credo che il Bloody Mary sia alcolico, mi piace condirlo. Lo condisco con il tabasco, la salsa Worcester, il pepe, il sale, il limone. E mi piace moltissimo il pomodoro ricco di licopene, una sostanza antiossidante, molto ricco di vitamina C, e di solito lo centrifugo, però mi si è rotta la centrifuga e quindi adesso bevo quello fatto. E ho anche la bottiglia da 1 litro quando finisco queste. Poi qua abbiamo del succo di limone, che utilizzo per cucinare. Questa panna da montare che è rimasta da quando sono venuti i miei, che avevo fatto una mousse, e l'altra busta di mousse ancora lì da fare. Lo zenzero in salamoia, questi sono gli insalatini di zenzero, quelli che troviamo quando andiamo a mangiare il sushi, che accompagnano i sushi, e hanno un valore calorico veramente fantastico, perché sono non mette a fuoco ma è possibile che qualsiasi cosa abbia non metta a fuoco? Vediamo, no, sono 5 calorie a porzione e io lo adoro, veramente lo adoro. Lo mangio col salmone, col riso lesso, insomma ne vado pazza. Lo zenzero è ricchissimo di vitamina C, specialmente quello fresco. Qua sopra abbiamo purée de piment, un'altra salsa peperoncino piccantissima, e peperoncino piccante in olio di oliva della Sapori di Mare. Hanno due sapori diversi, due tipi di peperoncino diversi. Poi andando nel frigo abbiamo i 2 cassetti. Allora, qui le macchie che vedete sono macchie che non si levano, che ho trovato nel frigo, perché il frigo non è il mio, è del padrone di casa. Qua abbiamo il reparto beauty e integratori. Allora, il microflorotto, di cui vi farò una review a fine mese, perché saranno 3 mesi che lo utilizzo, che mi ha mandato il dottor Amarone, che è il responsabile della Inlight. Hanno anche questa marca, che è la Isena, e questo me l'hanno mandato con il ghiaccio e il contenitore in polistirolo, perché va conservato in frigo, e me ne ha mandato un'altra confezione. Sto finendo questa e poi vi farò una recensione quando saranno passati 3 mesi. Poi ho la maschera Terra Madre della Lush, che è buonissima, che è la X Chocolate, e il detergente Erba Libera, che mi fa orrore, cioè è buono come detergente ma puzza di aceto e non vedo l'ora di finirlo.
dentro questa scatola dei croccantini del gatto, la maschera per i capelli radici, che è spettacolare. L'ho messa qua perché la confezione originale l'ha voluta mio papà con la metà della maschera dentro. Qua abbiamo il tonico della Bottega Verde al miele, che a me piace tenere in frigo al mattino per tamponarlo sul viso, bello fresco, e adoro, insieme a quello alle mandorle. Sono due profumazioni che adoro. Mi brucia un po' la pelle quando lo uso, ma mi piace da morire. E qua abbiamo la crema che mi faccio io. Quelle che vedete dentro sono alghe. Io ci metto dentro l'escina e l'estratto di Pocastano, e utilizzo come base per questa crema la crema della Fior di Magnolia rassodante, che è buonissima, costa solo 3,79 € all'Eurospin ed è spettacolare, ve la consiglio. Pizzica un po' ma è molto buona. In questo altro cassetto invece abbiamo i pomodori datterini, anzi piccadilli, le zucchine e i limoni, e qua il contenitore dell'aglio. Io sono allergicissima alla cipolla ma adoro l'aglio, lo tengo già pulito e lo uso tantissimo, e quindi qua c'è l'aglio. E questi sono i due cassetti. In questo reparto abbiamo i formaggi e gli yogurt, a parte questo intruso che sono gli shirataki di cognac, che io non ho ancora avuto il coraggio di assaggiare perché mi fanno senso. Hanno 5 calorie per 100 grammi e sono gli spaghetti che vengono, insomma il preparato simile spaghetti che viene consigliato da Dukan. Li proverò e vi farò sapere, finora non ho mai avuto il coraggio di provarli. Poi abbiamo degli yogurt. Io utilizzo solitamente lo yogurt greco per la colazione, alternandolo al latte scremato, e in base all'offerta a volte prendo altri yogurt. Ad esempio c'era questo ad €1 che è il Kir nella bottiglietta in vetro, che mi piace un sacco, il Vipiteno. Poi abbiamo un Activia Zero rimasto a mirtilli che era in offerta. Questi yogurt qua che sono una cosa spettacolare, anche qua me l'ha consigliato la Bertolani. Io erano 4, ne ho mangiato un cucchiaino, di uno mi sono sentita in colpa e adesso quelli stanno lì, però li mangerò. Crema e biscottini al caffè è una cosa, ragazzi, deliziosa. Uno ha 113 calorie, quindi alla fine per colazione ci può anche stare, però io quando mangio queste cose golose mi sento in colpa, non mi dite niente. Poi qua dietro abbiamo della farina, questa qua è della farina a multicereali che io uso per fare le omelette con la crusca d'avena da accompagnare per colazione. E qua abbiamo le mie ricottine light che io uso o da mangiare come piatto proteico salato, diciamo, insieme ai pomodori o alla verdura, oppure ci metto il cacao amaro o il caffè liofilizzato e un goccio di dolcificante o le fragole per fare un dolcetto. Qua abbiamo l'ovetto Magic che assorbe gli odori, che però è finito, io ci ho rimesso l'acqua, però devo ricomprarlo. E qua abbiamo lo yogurt greco, questo è molto buono, mischiato col cacao amaro viene una crema deliziosa. E questo qua è quello del Todis, però solitamente io utilizzo il Mevgal o il Total Fag, che si trovano nella grande distribuzione. E questo è quanto per gli yogurt. Adesso, quando avrò smaltito questi, la settimana prossima farò rifornimento degli altri. Poi abbiamo questo allevamento di ricottine perché erano in offerta 2 pezzi €1 in un supermercato e hanno una scadenza abbastanza lunga, quindi le ho prese. Poi qua abbiamo il reparto formaggi che fa impressione perché c'è un sacco di roba, perché io ho dei problemi allucinanti con il calcio che mi hanno portato a finire in ospedale, quindi devo mangiare formaggio e cerco sempre di averlo a portata di mano, ovviamente selezionando. Questi due sono 2 Robbiola Osella che non ho ancora provato, che erano in offerta a €1 e li proverò. Una mozzarella light e delle mozzarelle normali, un Babybel, questi qua sono per gli spuntini insieme ai bocconcini di parmigiano. Poi ci sono i formaggini della Parmareggio e questi qua light, sempre per gli spuntini, il formaggio grattugiato, le sottilette light che però per il mese di luglio non comprerò perché non voglio mangiare roba conservata, il quartirolo che a me non piace di mia nonna, e il Quick che è un formaggio fresco ma un po' grassetto. Vado veloce perché sennò non finisce più il video e divento noiosa, che già lo sono di mio. Qua abbiamo la frutta, le mele, 2 pesche e una fetta di melone rimasta. Qua abbiamo l'insalata per cena che è spinacino e carota alla julienne, tagliata alla julienne. E qua abbiamo gli insaporitori. Questa è Bottarga che ha portato mia mamma da Trapani,
bottarga di muggine. Stesso discorso delle alici, mi piace tantissimo ma io sento tutto troppo salato, quindi faccio fatica a mangiarlo, e poi anche per la ritenzione idrica non mi ispira tanto, però è molto buona. Sale iodato con erbe per la selvaggina e le carni, molto buono. Il brodo Son a ridotto contenuto di grassi della Johnson, credo che sia, no, del Marco Antonetto Farmaceutici. Questo qua è un dado granulare vegetale buonissimo, e 3 dadi granulari della Lidl, uno al manzo, uno al pollo e uno alle verdure. Questo qua non contiene glutammato, mi sembra di vedere dagli ingredienti, e io lo utilizzo, però solitamente io uso i dadi che compro alla al Natura, sì, perché queste cose qua così non mi ispirano. Già il dado è una cosa abbastanza schifosetta, a meno che uno se lo faccia a casa, però conto di eliminarli, nel senso che è una cosa che vorrei cercare di evitare in futuro, perché voglio andare su un'alimentazione naturale più possibile. Poi in quest'altro ripiano abbiamo il Recode della Zuccari, che è un prodotto per il mantenimento del peso, che è buonissimo, è un po' costoso, io lo prendo solo quando c'è lo sconto, e contiene tutta una serie di frutti e di erbe buonissime per il microcircolo, la cellulite eccetera, e il diurerbe forte, che ha anche potassio e magnesio, estratti vegetali, e questo ha un buonissimo sapore di limone che mi piace un sacco, si diluisce nell'acqua. E questo li tengo in frigo perché vanno tenuti in frigo. Abbiamo un vasetto di pesto, che non mi piace questo tipo perché è un po' salato. Il mio burro, io amo molto il burro, anche qua la Bertolani si è raccomandata mangia il burro perché fa bene. Scherzo, lo vedete di questo colore perché è il butterfly, che è il burro alleggerito. Io ne metto un po', qua sempre dove vedete le macchie è roba che è rovinata, non è sporca, perché vi ho detto che io sono maniaca col frigo, anzi mi sa che eliminerò le cose che non riesco a pulire perché sono schifose. A me piace mangiarlo ogni tanto sulle fette biscottate, sempre a crudo, comunque non lo uso per cucinare. Qua abbiamo le uova di scorta, dei wurstel di pollo e tacchino, che una volta finiti non ricomprerò perché è un alimento conservato che si tiene comunque per emergenza. Questi hanno un buon valore nutrizionale, però comunque sono alimenti un po' schifosetti. 3 confezioni di bresaola a filetti, io in questa forma la trovo solo al Tuo D, che è un discount, che io uso o tostata in padella, cioè faccio scaldare la padella antiaderente e la faccio seccare, diventa croccante, la metto nei passati di verdura così, oppure la mangio da sola, condita con rucola, grana eccetera eccetera, tipo carpaccio. Io adoro la bresaola, è un alimento ottimo. Poi abbiamo una mini confezione di prosciutto crudo, una di cotto, una di speck e una di prosciutto cotto light. Poi abbiamo le 2 palline di una di tacchino e una di prosciutto cotto. Anche qua cercherò di puntare su proteine più naturali, anche se sono tutte cose senza conservanti e tutte. Qua abbiamo un culetto di prosciutto, un gambuccio, e 1, 2, 3, 4, 5, 6 confezioni di salmone affumicato da 50 grammi l'una, che io utilizzo molto come secondo proteico. Poi salendo nell'ultimo ripiano abbiamo una vaschetta col bicarbonato che serve per assorbire gli odori del frigorifero, il pangrattato proteico della Ciao Carb. Poi abbiamo questa marmellata di arance che è buonissima, anche se io non amo la marmellata di arance, questa è spettacolare, l'ho presa in una salsamenteria, che sono quei negozi di alimentari di Roma che sono spettacolari. L'ha usata mio papà e non riesco a finirla perché io appunto mangio poco, quindi un cucchiaino al giorno. E la dadolata Mutti, che è il nuovo prodotto della Mutti, pomodoro tagliato fresco a dadini, molto buono, e una confezione di filetti di tonno, che questa roba non dovrebbe stare in frigo però ci sta. E per finire c'è questo sale che ho preparato io, vi faccio vedere. Allora, qua c'è, poi vi farò vedere il mio reparto spezie e caffè. Questo sale, ragazzi, è spettacolare. Ho trovato un supermercato che ha il sale di cervia. Questo qua è alle erbe d'Oriente, questo è profumo di mare per cucinare il pesce. Poi vi farò una review su questo repartino. L'ho fatto io utilizzando il sale rosa, che è questo,
che ho preso è della Fiorentini, ci sono tutti i colori ma io ho trovato solo quello rosa, di quel tipo lì, e ci ho messo dentro rosmarino, prezzemolo, aglio, pepe e basilico, e poi col tritatutto, diciamo quello a manovella, lo utilizzo per insaporire la carne ed è buonissimo, lo tengo in frigo perché così non prende umidità. Niente, io direi che questo è tutto, vado a caricare subito il video così lo metto già online stasera, e poi il prossimo video sarà sulla mia dispensa che vi faccio vedere al volo, poi ve la farò vedere meglio. Questa è la mia dispensa, ta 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 ta. E qua c'è il reparto colazioni e varie cose. Qua c'è il gioppino che una volta era un porta strofinaccio ma la parte sotto si è rotta. E niente, io vi saluto, spero che il mio... l'ho fatto un po' veloce, ho parlato un po' veloce perché diventano noiosi sti video. Caterina, la gattina fa cose strane. Come io esco in balcone cominciano a passare le macchine, io vi giuro che quando non faccio video non passa nessuno qua. No vabbè, qualcuno passa ma non così tanto. Vi saluto, non rinquadro il balcone perché c'è un bordello e ci sentiamo alla prossima, ciao!